Mi hanno sotterrato sotto la terra Stanno alla sabbia dentro, capito? Si, sotto la terra, sotto la sabbia Vai, sopra la capola Allora, che mi dici? Vai, basta proprio l'occhio Passimo Corazzo Vincenzo, come sta a telefono? Facci la foto Ma come il video che sta a telefono con Vincenzo Stai vedere come ti sto a parlare, Vincenzo Porco Vincenzo Poi ti fanno il video, le pizzate che ti farai Vincenzo Vincenzo